Sinceramente non capiamo dove vadano a finire i video che vengono caricati su YouTube. Dopo un po' di tempo, non si sa perché, non si sa per come, spariscono. È successo con questo libro della Draghetti, è successo con un sacco di storie. Vabbè. Sentiamo un velo pietoso su certe situazioni. Le forze armate tedesche difendono la cultura occidentale. Il rapporto di Evers è un documento storico molto importante perché descrive nei dettagli le scelte e le modalità di attuazione della protezione prese dal Kunstschutz. In essa si ribadisce che le forze armate tedesche sono in ogni unità, in ogni servizio, pronte a difendere l'eredità della nostra cultura, della cultura occidentale. Mentre il Kunstschutz operava in Italia, in America e in Inghilterra si stavano costituendo dei comitati Scusate, ho perso il segno. Si stavano costituendo dei comitati per la protezione del patrimonio artistico e culturale dell'Europa. Lo scopo di questi comitati era quello di salvaguardare i monumenti dalla distruzione bellica e di attuare i soccorsi a quelli già danneggiati. Il primo comitato fu costituito presso l'Università di Harvard e si occupò di compilare l'elenco dei monumenti più importanti italiani ed europei. Il secondo fu costituito presso l'American Council of Learned Society e si occupò di individuare i luoghi da proteggere sulle carte topografiche. I due comitati si fusero poi nella Robert Commission, costituita dal presidente Roosevelt. Negli Stati Uniti la commissione in difesa dei nostri monumenti fu istituita dal presidente Roosevelt e l'Italia affidò il compito a un capo divisione. E qui c'è un altro rimando ad una nota a piedi libero. I tedeschi si preoccupavano di far vedere quanto veniva attuato per la difesa del patrimonio artistico occidentale. Gli alleati cercavano invece di salvaguardare il nome delle Nazioni Unite dagli atti di vandalismo dei loro soldati. Le ultime novità del Kunstschutz furono svolte tra il febbraio e l'aprile del 1945. Più precisamente l'ultimo rapporto di Evers è datato 15 marzo 1945 e non presenta alcuna notizia degna di essere menzionata. Il 20 aprile 1945 però era già stato predisposto il testo di un volume con le attività svolte dal Kunstschutz, che ancora contava sulla vittoria finale delle truppe tedesche. Il 22 maggio 1945 i tedeschi, rappresentati da Bruns, Erhard Dempster, consegnarono al capitano Dean Keller della Quinta Armata le opere che erano detenute nei depositi di Campo Tours e di San Leonardo di Passiria. Furono rinvenute un Adamo ed Eva di Lucas Cranach, la collezione Finali e la collezione Contini. Il 22 luglio del 1945 queste opere d'arte rientravano a Firenze, ma mancavano ancora l'appello. I bronzi del Museo Nazionale di Napoli, gli ori di Pompei, la Danae di Tiziano, i ciechi del Bruegel, le fatiche di Ercole del Polaiolo e altri capolavori.
Successivamente nel Salisburghese, ad Altausi, dove Göring aveva depositato le sue collezioni, uomini alle dipendenze della Fine Arts and Monuments, e il nostro servizio, presieduto da Siviero, cercarono quei capolavori che non erano ancora stati restituiti all'Italia. Furono così ritrovate la Danae di Tiziano, l'Apollo di Pompei e altri capolavori. Queste opere non furono però restituite all'Italia, ma vennero trasportate a Monaco di Baviera. A Monaco di Baviera e a Wiesbaden furono così costituiti i collecting points per le opere d'arte e iniziarono successivamente i negoziati per le restituzioni. Detto tra noi, c'è stata una bibliografia sterminata su questa cosa dei quasi trafugati dai nazisti. C'è stato uno sfacelo di piccole e grandi storie. Vabbè.